Mi dispiace. Per me. Sì. Condoglianze. Credo di sapere che cosa stai provando. No, ti prego, non dirmi che sai che cosa sto provando. Ok. Lei non c'è più. Ed è tutta colpa mia. È morta invano. Perciò farò quello che avrei dovuto fare dall'inizio. Peter. Ti prego, no. Non dovreste essere qui. Nessuno dei due, vi rispedisco a casa. Quei tipi provengono dai vostri mondi, giusto? Vedetevela voi. Se moriranno, se li ucciderete. Dipenderà da voi. Non è un mio problema. Non mi interessa più. Ho chiuso. Mi dispiace di avervi trascinati in questa cosa. Ma ora dovete tornare a casa. Buona fortuna. Mio zio Ben è stato ucciso. È stata colpa mia. Ho perso Gwen, la mia... Era la mia MJ. Non ho potuto salvarla. Non potrò mai perdonarmi per questo. Ma ho continuato, ho cercato di andare avanti, ho cercato di essere l'amichevole Spider-Man di quartiere, perché so che è quello che lei avrebbe voluto, ma ad un certo punto non ho più usato mezze misure. Sono diventato rabbioso. Mi sono inasprito. Non voglio che tu finisca come... come me. La notte in cui morì Ben, cercai l'uomo che ritenevo colpevole. Lo volevo morto. Ho raggiunto il mio obiettivo. Non mi ha fatto sentire meglio. Ci ho messo molto tempo a imparare a uscire dall'oscurità. Io voglio ucciderlo. Voglio farlo a pezzi. Ho ancora la sua voce nelle orecchie. Anche dopo che è stata ferita, mi ha detto che abbiamo fatto la cosa giusta. Mi ha detto che dà un grande potere. Derivano grandi responsabilità. Aspetta, cosa? Come fai a saperlo? Lo disse zio Ben. Il giorno in cui morì. Forse non è morta invano, Peter.